questa favola si intitola il sole e la nuvola il sole viaggiava in ceno allegro e glorioso sul suo carro di fuoco gettando i suoi raggi in tutte le direzioni con grande rabbia di una nuvola di umore temporalesco che borbottava sciupone mano bucata butta via butta via i tuoi raggi vedrai quanti te ne rimangono nelle vigne ogni acino d'uva che maturava sui tralci rubava un raggio al minuto o anche due e non c'era filo d'erba o ragno o fiore o goccia d'acqua che non si prendesse la sua parte lascia lascia che tutti ti derubino vedrai come ti ringrazieranno quando non avrai più niente da farti rubare il sole continuava allegramente il suo viaggio regalando raggi a milioni a miliardi senza contarli solo al tramonto contò i raggi che gli rimanevano e guarda un po non gliene mancava nemmeno uno la nuvola per la sorpresa si sciolse in grandine il sole si tuffò allegramente nel mare